a prua abbiamo l'isola di San Michele, un pochino spostata a sinistra c'è Murano, ma noi in realtà andiamo a Sant'Erasmo, uno degli orti di Venezia. l'Orto di Venezia. E guarda caso con noi c'è Samuele, cuoco, che è venuto a far spesa. E quello là è Nicola. L'ortolano di Sant'Erasmo. Sant'Erasmo portava alla città copia di erbaggi e di frutti in molta abbondanza e perfetti. Scriveva il Sansovino nel Cinquecento. E anche adesso i prodotti dell'isola, che spesso va sott'acqua, hanno un sapore speciale. E quindi tutte le nostre verdure hanno un sapore salino. Sì, Sono un po' saline. già condite. Buongiorno signora, La mamma di Nicola, permesso? che lavora questa terra da 60 anni. Ora, Evelina, questa Sì. è, che tipo di terra è? È una terra creosa, di creta, di argilla. Di argilla, è una terra adatta per i carciofi. Sa che vede un pezzo di quello, Nicola. Sì. Ah, eccolo qua. Vabbè, proprio questa. È bella dura. È dura. Dura e impermeabile, però. Impermeabile. Terra da carciofi. Da Terra da carciofi. carciofo. Qui cresce la prima castraura, il carciofino piccolo, che sarebbe il nostro cavallo di battaglia. Chiamasi castraura il primo germoglio, la squisita primizia che viene sacrificata per poi permettere alla meravigliosa pianta del carciofo di continuare a produrre. A fianco crescono i bottoli, poi i carciofi. A fine luglio-agosto viene fuori il carciofo, quello grande, che facciamo il fondo. Quindi del carciofo non si butta via niente come del maiale. E Esatto. dicevi che è una pianta che produce tutto l'anno quasi. Sì, non usano diserbanti, usiamo ancora la vecchia maniera. E si vede che crescono anche piante selvatiche come la rosolina, che noi vendiamo, La rosolina io non l'ho mai sentita. tipo spinaccio, che è una pianta selvatica. Mi viene già fame. Siamo pronti, siamo pronti. Samuele il cuoco è eccitato dalla rosolina e in generale dall'orto dell'Evelina. Senti che profumo. Ah sì? Senti, ma cosa hanno le verdure di Sant'Erasmo di particolare? Hanno la qualità, la consistenza, la salinità, ha tutto un altro sapore. Ma tu saresti in grado di riconoscere una verdura di Sant'Erasmo da una che magari viene molto da lontano? Beh sì, la differenza è molto sostanziale, soprattutto sulla consistenza, perché avendo un terreno salino cresce molto meno di volume di foglia e cresce ed è più consistente. La senti la differenza, soprattutto sulle patate. Sulle patate dal carciofino viola è qua, appunto. E ci sono delle signore che d'estate vogliono le nostre tegoline, fagiolino. Perché hanno un altro gusto di quelle di Tre Porti, che non siamo tanto lontani. Allora, io non lo so, secondo me questa è cultura. Un territorio particolare è patrimonio dell'umanità. Più un terreno speciale, più l'acqua, più gli orti, più una specifica tradizione gastronomica, uguale un esempio perfetto di sovranità alimentare, che resiste nonostante molte difficoltà. Per esempio, non c'è più un sistema di distribuzione dei prodotti agricoli delle piccole isole. Nicola è costretto a vendere porta a porta, o meglio, barca a barca. Ogni giorno deve arrivare in barca fino a Cannareggio per portare i suoi ortaggi al ristorante di Samuele, che poi li utilizza come base della sua cucina. Allora, iniziamo con la rosolina cotta, dopo l'ho cucinata su olio e aglio, messo la patata lessa schiacciata dentro, sale e pepe e basta. Rosolina, provata e approvata. Tanto la polenta non può mai mancare a Venezia. Polenta bianca. A Venezia? Cos'è? Allora, ti ho preparato un cavolfiore alla griglia e sopra te lo arricchisco con il fondo di cavolfiore. Senti il discorso dell'intensità del sapore di queste verdure di Sant'Erasmo? Pensa che a me la verdura non piace. Come? No, la verdura non mi piace, ma questa ha una sua Allora ricominciamo la degustazione. personalità. Cavolfiore tenerissimo. Allora, qui ti ho preso dei cardi, sono le foglie dei carciofi, e dato
pulite solo della pellicina esterna, proprio lasciati al naturale, olio, aglio, un po' i pomodorini e dei gamberi. Siamo sull'acqua, non potevo non farti assaggiare un po' di mare. Ma manca una cosa. La bottarga di orata. Oddio, no. La bottarga di orata. No, guarda. Come piove la bottarga. Ah, bisogna cantare per mettere Sì, per renderla felice. Guarda come scende il bottarghin. Oh. Che meraviglia. E il bottarghin sullo spaghettino. È gastropoetico, va bene? Posso? Devi. Cardi, gamberetti e bottarga di orata? Presto mangiata! La cucina di Samuele è live, in diretta dal territorio. Ha un legame strettissimo, soprattutto in una città come Venezia, perché devi seguire stagione per stagione, giorno per giorno, in base a quello che trovi al mercato di Rialto, quello che il contadino mi porta di verdure. Quindi ogni giorno bisogna ricreare il piatto nuovo, bisogna reinventarsi le ricette.